redigio.it e la storia continua. Crociate. Ora armatevi e difendetemi. Uno smacco dopo l'altro. Le spedizioni crociate, volte a sostenere quel che restava del regno di Gerusalemme, continuarono ma fallirono una dopo l'altra. Del resto non si svolgevano più nemmeno alla Terra Santa. La cosiddetta Quinta Crociata, 1217-1221, attaccò invano il delta del Nilo. La sesta, la crociata di Federico II di Svevia, 1228-29, recuperò temporaneamente Gerusalemme, ma solo sulla base di un debole accordo diplomatico. Le due successive crociate di Luigi IX di Francia, 1248-54 e 1270, si arenarono entrambe sul litorale nordafricano. Intanto i nuovi padroni del sultanato del Cairo, gli schiavi mercenari detti Mammelucchi, riconquistarono tutto il litorale siro-palestinese e ne cacciavano gli ultimi crociati, la caduta di Acri del 1291, e spopolarono il retroterra in quell'area per favorire i mercati egiziani e scoraggiare i disegni della riconquista cristiana. Tali disegni c'erano, anzi erano fin troppi. Nel 1274 il Concilio di Lione, presieduto da Papa Gregorio X, si era occupato di come organizzare strategicamente la conquista di Gerusalemme. Ne nacquero una febbrile propaganda crociata, un'incessante attività di predicatori, soprattutto francescani e domenicani, e di raccogliatori di decime, una frenetica produzione di opere letterarie e di trattati teorici. Si propose di tutto: l'alleanza con i mongoli, l'unificazione degli ordini militari, l'embargo per indurre il sultano a riconquistare Gerusalemme, e nel 1300 Bonifacio VIII indisse il primo giubileo. Rappresentava tra l'altro lo spostamento dell'indulgenza crociata su Roma, la rinuncia a ogni tentativo di riconquistare Gerusalemme e il suggerimento che i punti di riferimento della cristianità dovevano diventare altri. Non a caso lo strumento crociato veniva ormai impiegato in Spagna, nell'Europa settentrionale e soprattutto in Italia contro i nemici politici del papato. Prosegue con la prossima puntata. La propaganda pontificia sostenne al riguardo che si dovevano combattere ad esempio i ghibellini, perché la loro empia politica impediva uno sforzo unanime della cristianità per la riconquista di Gerusalemme. Era un alibi ipocrita. Al contrario, proprio per le crociate politiche contro i ghibellini si impiegava cinicamente il denaro raccolto da tutta la cristianità per la riconquista di Gerusalemme. Lo scioglimento tra il 1307 e il 1312 dell'ordine templare, divenuto inutile dopo che la crociata era stata messa da parte e trasformatosi in potenza economica, che faceva gola al re di Francia, il quale, il Papa, non voleva dispiacere, e fu la riprova del deciso abbandono da parte della Curia di un ideale che essa aveva sistematicamente promosso nel secolo precedente. Naturalmente le spedizioni crociate continuarono. Esse ebbero anzi un lungo revival fra il XIV e il XVIII secolo, in coincidenza con l'affermarsi della potenza turco-ottomana in Anatolia, nei Balcani e nel bacino del Mediterraneo. Gli europei cessarono di fare le crociate nel corso del Settecento, con il declino della
potenza ottomana. In cambio presero a polemizzare contro la crociata gli illuministi francesi e ad esaltarla i controrivoluzionari durante il periodo giacobino napoleonico e poi i romantici, e a sognarla come orizzonte metaforico a giustificazione storica del colonialismo, Napoleone III, e a vagheggiarla come antidoto all'affermarsi di ideologie laicistiche e progressistiche, i filo pontifici della Roma del 1870 e gli insorti nazionalisti della Spagna del 1936. La crociata è una specie di ombra di Banquo, della cattiva coscienza dell'Occidente, una balena bianca che si affonda e riaffiora nell'inconscio intermittente della storia e delle sue anche impossibili razionalizzazioni. www.redigio.it e la storia continua.